Un pomodoro attraverso la strada Ho capare, ho capare Lo sapete perché un tasso non fa l'amore? No, per non pagare le tasse! Ho capare, ho capare, ho capare, ho capare Un uomo entra in un caffè Ho capare, ho capare, ho capare, ho capare Un uomo entra in un caffè Mesidera Ho capare, ho capare, ho capare Dai, dai, ho capare Tutti in sé, secondo G, ho capare, ho capare No, no Scusate Dai, tu da solo Grazie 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 Grazie